Emmanuel, the second goal in this championship, I think you are the difference in foregrounding. Yeah, was the second, but very important because the match was very important for the team. So it was nice and good for the team. È il secondo gol che faccio in un match veramente importante, ma la cosa importante è la vittoria della squadra. La traduzione l'avete già capito perché siete tutti in grado di capire l'inglese. Quanto è bello segnare in casa a San Vito Marulla. How much is beautiful to score in home stadium. Yeah, with the fan is crazy because I knew a lot of big stadium, but here with the fan is lovely. Ha visto molti stadi, però deve essere sincero, è stato molto divertente segnare qui a Cosenza e fare la sua esultanza classica. La cosa più bella è la tua capriola anche. Sì, è bello la Cravera. Lì non c'è bisogno di traduzione, quella l'ha capita tranquillamente. Senti, is a team that you now are in the middle of the foregrounding, and the team know you and search for you, is looking for you every time. Yeah. At the beginning was hard, but now we know each other and the team start to build now. All'inizio sicuramente c'erano un po' di difficoltà perché non ci conoscevamo con i compagni, però adesso con il tempo tutto sta migliorando, mi cercano, io capisco la loro giocata e tutto va molto meglio. Perfetto. Grazie. Grazie Emanuele. Abbiamo detto con Gianluca